Viola e che senso? La Fiorentina dicevi? Allora, bella, tanta roba, grande, grande, alle Viola, alle Viola Sono un po' la somala per calcio, però a Fiorentina mi va bene, tanta roba Io sono prontissimo, già presi i biglietti il primo giorno e l'hanno messo in vendita Infatti si vede fuori, guardi qui intorno Speriamo di andare avanti e di continuare così Sarà allo stadio stasera? Certo, se no non suona a Fiorentina, via Speriamo che si tirano bene però il vento, ma deve tirare forte perché insomma una coppuccia ogni tanto Ecco, lei è uno di quelli poco entusiasti? Sto per la Fiorentina e quando uno sta per la Fiorentina non è mai ottimista Viola dalla nascita e speriamo bene Questo maggio che si tinge di Viola? Poi c'è Roma? Poi c'è Roma, ho guardato anche la partita dell'Inter ieri sera ma mi hanno messo un po' paura Quindi io confido anche in stasera Però è speranzoso? Sì, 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 poi sa, la partita secca e anche la finale di Coppa Italia ci può andare bene Ma lei comprerà la bandierina a 5 euro per fare la coreografia? Di sicuro Come andrà? Come andrà bene? Benissimo direi Dopo tanti anni di attesa ci vuole una soddisfazione Speriamo, sì, sì, era un sogno e speriamo diventi realtà Cioè andare in finale ovviamente, speriamo Speriamo, sì, è un sogno e speriamo diventi realtà Ricordati di attesa ci vuole una soddisfazione Ricordati di attesa ci vuole una soddisfazione Grazie.